la mia moglie ha fatto la guerra è una buona terra allora io un copo di arma che amava fronte anando il culpato era friolano questo era o astagio ma era era aronol, era buonandolo poi questo sentivo poco ma non fu l'euro in terreno questo sentivo molto mal e siccome a coniova era tutti e noi siamo giocati ero negli anni allora ogni giorno venivamo in Croazia ogni giorno eravamo una compagnia non eravamo su quella compagnia con un po' e allora che direi un manio io non ho permesso un camai lo l'abbiamo qui l'abbiamo qui è l'abbiamo qui Grazie a tutti.